Ciao amici di mattoscacco.com e ben ritrovati in questo nuovo video. Oggi vediamo un'apertura non la più strana in assoluto perché ne ho viste anche di peggio, ma un'apertura abbastanza tranquilla, non tipica del bianco perché noi sappiamo che il bianco deve spingere i pedoni centrali per cercare di conquistare il centro e di essere aggressivo da subito. Invece oggi vediamo le aperture con le semplici B3. Vediamo, esamineremo quattro partite, alcune il bianco le vincerà per colpa di alcune sviste del nero, altre invece le perderà clamorosamente. Come risponderesti ora a B3? Beh, essenzialmente tu mi dai il centro, io me lo prendo e 5 infatti è considerata la risposta più forte dopo questa mossa così tranquilla, passiva del bianco. E qui il computer dà già un leggero vantaggio del nero, quindi l'importanza di controllare il centro c'è veramente sempre. Alfiere B2, l'alfiere B2 minaccia subito questo pedone, cavallo C6 si sviluppa fuori un pezzo e si protegge quel pedone. Ora che cosa si gioca? Allora, se si gioca subito cavallo C3, praticamente tappiamo la diagonale al nostro alfiere. Qui si continua con E3 in modo tale che anche l'altro alfiere abbia la sua bella diagonale libera. Cavallo F6, sviluppo dell'altro cavallo, fin qui nulla di male, anzi, alfiere B5 è la mossa consigliata. D6, D6 non è buona, perché? Perché questo povero alfiere che aveva la diagonale libera, adesso, poverino, tac, tappato anche lui. È vero che si è liberata l'altra diagonale, l'altro alfiere, ma poverino, poverino. D4, il bianco decide di essere molto coraggioso, tra l'altro ora si minaccia anche la spinta D4 con il cavallo tra l'altro in C6 che è inchiodato. Alfiere 7 e ora? E ora il bianco gioca cavallo in E2. Sbagliato! Qui appunto poteva spingere in D5, così come poteva catturare. Questa spinta, vabbè, comunque d'altronde chi imposta un sistema di gioco di questo tipo non vuole prendersi grandi responsabilità. A 6 è la mossa che viene giocata per scacciare l'alfiere. Attenzione adesso, qui è necessario catturare l'alfiere, poiché se ci ritiriamo perdiamo l'alfiere. Alfiere D3 e 4 viene spinto il pedone e l'alfiere si deve ritirare da qualche parte, ma non si capisce dove. Poiché a seguito di alfiere C4, che cosa accade? Accade che semplicemente qui il nero può giocare la spinta D5 oppure può giocare B5. Diciamo che su B5 l'alfiere si può sacrificare su F7 e dà fastidio. Quindi diciamo la spinta D5 e il bianco ha perso un pezzo. Qui in partita il bianco giocò D5, così dice tu mi catturi un pezzo, io ti catturo l'altro pezzo. Peccato che qui il nero ha a disposizione sia cavallo in E5, che salva il suo pezzo, sia la cattura, poiché dopo cattura, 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 qui il nero sta molto bene e ha anche un pezzo leggero in più. Se facciamo la conta abbiamo un 2, 3 contro un 2. Quindi è un'apertura dove puoi soffrire un pochettino i problemi di spazio. Vediamo quest'altra partita. Col bianco c'è un maestro 2314, con l'ero non c'è scritto nulla, quindi presumo che magari non sia un maestro, ma vediamo come va la partita. B3 e 5, ormai conosciamo bene l'andazzo di questa apertura, alfiere B2 minacciando questo pedone e abbiamo detto cavallo C6 difendendo. C4, mossa ci può stare, cavallo F6, G3, qual è l'idea del bianco? È di sviluppare entrambi gli alfieri in fianchetto avendo questi alfieri che attaccano in questo modo sulla scacchiera. B6, B6 attenzione perché è chiaro che qui il bianco vuole muovere questo alfiere lungo questa diagonale. B6 non fai altro che indebolire queste case qui, no? Vabbè, alfiere G2, alfiere B7 e ora lo riesci a vedere il colpo tattico? Colpo tattico alla quinta mossa, alla sesta mossa, che porterà il bianco in vantaggio. Ti do 10 secondi per vederlo.
E certamente il colpo tattico è dato da alfiere per e5, poiché dopo il cambio il bianco cattura l'alfiere. Qui il nero cercava un controgioco, qui semplicemente devi spostare la torre. Qui il nero addirittura giocò donna e7, lasciando in presa la torre e semplicemente il nero qui abbandonò. Perché? Perché voleva fare giochetti di questo tipo, minacciando il matto, ma il re si può spostare, ops, il re si può spostare in F1. Quindi se qui probabilmente ci fosse stato un pezzo, non probabilmente, sicuramente sarebbe stato scaccomatto e sarebbe stato un bel giochino per il nero, ma dopo questa mossa qui, re F1, niente, qui il bianco sta stra bene. Altra partita col bianco, Elo 1991 con il nero, Elo 2411, quindi maestro internazionale contro giocatori di prima nazionale. B3, E5, alfiere B2, C6 e fin qui abbiamo capito che funziona in questo modo. C4 l'abbiamo già vista anche prima, G6, errore, errore, hai già la diagonale dell'alfiere, è inutile aprirti un'altra diagonale, no? Questo è un indebolimento delle case nere, tra l'altro, strano che un maestro internazionale commetta questo errore. D3, alfiere G7, cavallo F3, giustamente l'altro cavallo viene sviluppato qui per non tappare l'alfiere. G3, l'idea è quella di sviluppare anche l'altro alfiere in fianchetto e tu dirai, ma sembra una partita equilibrata, com'è possibile che fra poche mosse finisce? Ti faccio vedere io. Ok, adesso il nero vince la partita. Riesci a vedere la mossa? E 4 è la mossa che fa vincere il nero. Adesso il pedone minaccia il cavallo e allo stesso tempo c'è l'alfiere che minaccia questo alfiere. Quindi è a tutti gli effetti un attacco doppio, chiamato anche attacco, no, in questo caso è anche un attacco di scoperta. Comunque è un doppio attacco. Quindi ora se il bianco mette il proprio cavallo a difesa dell'alfiere, purtroppo questo cavallo cade perché è attaccato da due pezzi. Dunque, se sposta semplicemente il cavallo da qualche parte, niente, perde non solo l'alfiere, la prossima perde anche la torre. Quindi questa soluzione non va bene. Se cattura, è così come va in partita, se cattura l'alfiere, alla prossima minaccia la torre. Però, attenzione, adesso il nero ha questa mossa, per ora siamo un alfiere per cavallo e siamo pari. Però, adesso che cosa c'è? C'è semplicemente che il bianco ha due pezzi sotto. Quale pezzo bisogna salvare? Per esempio, se ora catturiamo l'alfiere, abbiamo, scusami, se catturiamo la torre, abbiamo questa mossa, ora abbiamo la torre in presa che bisogna assolutamente togliere, altrimenti gli diamo anche la promozione e perdiamo questo pezzo. E qui ci ritroviamo con un pezzo leggero contro praticamente tre pezzi leggeri. Però c'è da dire che abbiamo la qualità su un pezzo, no? Se invece qui decidiamo di salvare l'alfiere, perdiamo semplicemente l'altro alfiere e qui non abbiamo neanche la qualità, qui abbiamo semplicemente due pezzi contro tre pezzi, quindi posizione ancora peggiore. E tutto è dato da semplicemente questo alfiere che non è protetto. Quindi bisogna fare molta attenzione. Ora si spiega perché il maestro internazionale decide di fianchettare anche lui. È stato molto bello questo attacco, interessante. Questo è da riciclare e riutilizzare nelle nostre partite. Ultima partita di oggi. Ta-ta-ta-dan. Attenzione ragazzi, qui il livello è alto col bianco Elo 2328 contro 2379, hanno nomi impronunciabili. Reichmann Egon contro Stelflitz, va bene? Fidatevi, questa partita è esistita nel 1986, dice quel sito. Allora, B3 e 5, dai, ormai sappiamo come funziona, ma attenzione che adesso il bianco ci stupirà. E4. Cavallo C6, cavallo C3, alfiere C5, va bene, un buonissimo sviluppo per il nero, cavallo F3, cavallo F6
E adesso attenzione che cosa dice la teoria degli scacchi? Sviluppa prima tutti i tuoi pezzi, poi fai l'arrocco, poi pensa a tutto il resto. Qui il bianco gioca A3. A3 non so con quale scopo, forse minacciare B4? Non lo so. D5, giustamente il nero aggressivo si tuffa, D3, mossa ancora passiva, alfiere G4 inchiodando questo alfiere, guardate come è aggressivo il nero, tra l'altro c'ha già tutti i pezzi sviluppati, pronto per arroccare, alfiere G5 e ora D per E4, cavallo per E4, attenzione che c'è un doppio attacco su questo cavallo e si sta attaccando anche questo alfiere. E ora il nero trova una bellissima mossa risolutiva. Qui una mossa diciamo tranquillissima sarebbe un alfiere di 4 o ancora più tranquilla alfiere 7, difende questo cavallo e toglie l'alfiere dalla cattura del cavallo, ma amico mio qui c'è cavallo per E4. Lasciando la donna in presa, qui si sta per creare una sorta di matto di legal. Alfiere per D8, il bianco si pappa la donna, però adesso c'è alfiere per F2, scacco matto, non ora ma la prossima. Qui abbandonò il nero perché adesso qui non può andare perché c'è il cavallo, qui non può andare perché questo alfiere è difeso, deve andare solamente in E2 e adesso c'è cavallo D4. Questo è un matto di lega a colori invertiti. Solitamente noi conosciamo l'esempio col bianco, ma questo è a tutti gli effetti un matto di lega molto molto bello. Rivediamola velocemente. Ok, il nero ha bene i pezzi sviluppati e quando hai un vantaggio di sviluppo, alla fine poi i tatticismi si vengono a creare da soli. Bellissimo, questo è geniale. Bam, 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 bam. E alla prossima c'è il matto, fantastico. Bene ragazzi, spero che anche il video di oggi vi sia piaciuto, come al solito vi invito a lasciare un like, un commento e se ancora non l'avete fatto di iscrivervi al canale YouTube di Matto Scacco. Noi ci vediamo domani con un altro nuovissimo video, ciao! E ora per continuare che cosa posso fare? Beh, innanzitutto ti consiglio di iscriverti al nostro canale in modo tale da non perderti le nuove video lezioni. E poi puoi vedere il video che è stato più cliccato in questa settimana. Ci vediamo, ciao!